L'ho già fatto prima! Pianta il microfono! Alta il microfono! No, non la vede! No, non va bene! Ciao! Oh, che cazzo vuoi? Sì, è un'altra! Uh! Ciao! La marcoille! Isto è una Generose, so che non fatame da Oh! E' stato un parato? E' stato un parato? E' stato un parato. E' stato un parato? E' stato un parato? E' stato un parato? E' stato un parato? E' stato un parato è stato molto diverso Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.